cucina. Vai, musica! Io so Adelina, mica Cenerentola. Ma sei una bella sventola, però sei bresciolosa e l'occasione non la sai afferrà. A voglia canter gallo, tanto il principe a me non me si sposa. Comincia a venire al ballo, da cosa nasce, cosa e si vedrà. Adelina, Adelina, se veste per andar ballo, se prepara per andare alla festa, l'orecchini de corallo, mette i fiocchi alle scarpette, i fiori in testa. Adelina, Adelina, stasera è deliziosa, mentre al principe fa l'inchino, gli presenta maliziosa le sue mele rosa dentro al panierino. Ed ecco che da cosa nasce cosa, la festa è più festosa, la musica più musica se fa. Ed ecco che da cosa nasce cosa, ballando assieme al principe, qualcosa di importante nascerà. Che cosa sarà meno spinosa e questa volta non si fuggerà. E sai com'è, da cosa nasce cosa? Che cosa mi potrà succedere? Stasera vieni al ballo e si vedrà. Che succede dopo? Adelina veniva... Te la ricordi meglio di me? Veniva... Oh. No, l'avevo raccontato a te. No, oddio, no, mi sta a prendere troppe libertà. No, te la ricordi meglio di me, me l'ha detto il mio dottore, si chiama Alzheimer. Io ho dei vuoti di memoria. Vabbè, Adelina veniva incantata da Max, il quale Max che faceva? Che facevo? Si innamorava. Ah, già, è vero. Mi rendo conto che non ti sembra possibile. Ma che sciocco, che sciocco. Ma... Senti, e poi, innamorandomi, perdevo l'immortalità, hai capito? E diventavo un uomo. E quindi? E quindi invecchiavi. Sposavo Adelina e invecchiavo come tutti gli esseri umani, ma con l'amore. È vero. E tu facevi la vecchietta benissimo, a 20 anni. Lei faceva la vecchietta. No, in scena, la prima entrata in scena. Fa un po' la vecchietta, fammi vedere. E mi servono degli elementi, ce l'hai? Che vuoi? Beh, mezzo al monnezzaro sicuramente. Sì. Dunque una sciallettina c'avevo. Mi parevi Anna Magnanimo. Aspetta. Beh. Che posso lasciarti, io te ne renda merito. E perché no? Oh. Ecco. No, avete notato da dove l'ha presa questa cosa? E che ne so, questa mi pare. Sì, cortese, o se non sono state le darme, pare. No. C'è la polvere birra, eh? Mamma mia, vabbè, che tocca, tanto, fa peccanza. Fa... Ecco. Quello che non strozza in grassa. Ecco. E poi e la parrucca, poi avevo... no? Se no te rovini i riccioli. Oddio, c'ho tutto il riccio stasera. Facciamo no. Finta che c'ha la parrucca. Ce bastone. Bastone. Dunque, che posso prendere? Un bastone. Aspetta, qui dentro vedo delle cose di ferro. No, eccolo qua, un bastone, guarda. Bastone. Guarda che combinazione. Fantastico. Un bastone. Abbiamo di là. Tutto. Allora, poi, era così. Io pure ero vestito da vecchietto. Sì. Ci vorrebbe...
una giacca da camera, non mi ricordo dove ho messa. Prima di quel bel colore. Prima di cominciare ho detto questa la metto qui che mi ricordo, non me lo ricordo. Ah, ecco qua. Ah, giacca da camera color giacca da camera. Perfetto. Che ce n'è uno solo in e tutto vai. Il mondo, li fanno solo così. Trucco da vecchietta, ta. Allora. Ta. Pronti? Siamo pronti, musica maestro. Sinammazza. Ma sinammazza, com'è che dice? Se il tempo fosse un gambero che a rello marciava, facciamo che l'ipotesi diventi una realtà. Potresti percorrere la vita in su e in giù, scegliendo di rivivere il giorno che vuoi tu e ritrovarti giovane scegliendo di l'età. Ma se il tempo fosse un gambero che a rello marciava, mi piacerebbe pure a me, mi piacerebbe pure a te, mi piacerebbe pure a noi e pure a voi. Ah, qui è? Amore mio. Ti voglio bene, amore mio. Chi se ne importa dell'età? Chi se ne importa dell'età? Per me sei giovane, sei giovane. L'amore è un gambero che